Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal commendatore veneziano. Allora Fio, intanto ho perso ancora con Bottas sulla terza, ma d'altronde la Williams adesso è devastante, quindi è proprio impossibile per me stare davanti a Bottas che ha fatto la pole position in Germania, il secondo posto Massa, io invece sono 11esimo, quindi non male. Allora ragazzi, volevo un attimo spiegare il discorso della Budapest. Io purtroppo da pippone ho tagliato praticamente una parte del video, nel senso che sapete che tanto edito un po' la cazzo di culo. E niente, ho editato la parte dove spiegavo il tutto. Allora io lo sapete, i flashback non li uso, però salvo, e questo l'ho già spiegato 1000 volte, perché con Avermedia ogni tanto per dei problemi, allora per sicurezza salvo, così se non si è registrata una parte ho la seconda e comunque posso ricaricare. Cosa ho fatto? Io sinceramente ragazzi so della mia opinione, nel senso io rispetto a tutti, forse magari in qualche curva magari, però se io sono davanti, cioè non posso preoccuparmi di chi è dietro, cioè quello dietro che deve stare attento. Cioè questa non è una regola né del CUM né di Formula 1, una regola generale della strada, cioè non ho la patente, è vero, però cioè, se io sono davanti, a parte vabbè frenare, inchiodare in maniera devastante, però se faccio la mia curva, cioè deve essere anche l'altro a stare un po' attento a non proprio venirmi addosso. Lo sapete che sto gioco ha questo problema, che praticamente la monoposto va dritta senza praticamente curarsi di chi c'è davanti. Io ero in ritirino, sinceramente, buttare via una gara su un tamponamento di ritirino in curva ancora potevo accettarlo, infatti lo sapete, mi sono anche ritirato, quindi lo sapete che il Come si ritira nelle stagioni, però il ritirino così sinceramente è frustrante. Allora ho ricaricato la partita, io questo l'ho spiegato, cioè l'ho spiegato però non l'ho messo nel video e quindi alla fine non si è capito un cazzo, mi scuso. A sto punto non ci sarà fatto più neanche questo, se vado fuori il ritirino cazzi miei come si dice, e non voglio più tagliare, o quantomeno cercherò di tagliare il meno possibile nella gara. Dalla prossima stagione sarà sicuramente il 50%, per il livello devo chiaramente, come avete visto faccio ancora difficoltà, devo vedere in base alla monoposto che guido. Adesso con la Renault il livello perfetto è questo. Raga, andiamo, ripeto, mi scuso ancora per il disguido ungherese, vai, Gran Premio di Germania. Ragazzi, arriva la pioggia come indiana, prima volta in gara, sarà dura ma speriamo bene. E il Come parte, solito tentare di superare Kimi Raikkonen. Oddio, già mi sento che la sto perdendo, fioi. No, mamma mia. Total rischio Scumendianus. Piano, come piano. Mi vorrei fare qualche punticino. Mamma mia, come scodano tutti. Guarda, scusate, ma sono io. Qua è colpa mia, per esempio. Però in realtà la perdo in rettilineo, fioi. Comunque le Williams sono devastanti, Dai, devo entrare il mago della pioggia, fioi. Questa curva l'ho fatta malissimo anche in qualifica, si vede. Attenzione ai Gigi Hamilton. Non posso prenderla in piedi, ma mamma mia, no, fioi. Si vede che è la mia prima volta sul bagnato. Very godo, very godo. Quinto posto Comendiano, vai che si gode. No. Uff. Oh my god, oh my god. Allora, sarà dura fare 17 giri così, però. Mamma se è dura. Giro record di Valtteri, bella sta cosa che possono vincere anche altre scuderie, una delle migliori, veramente una delle cose più belle di sto gioco. Come sto facendo una carriera anche da solo su PC, devo dire che da solo vado tipo 3 secondi più veloci, infatti posso già andare a leggenda perché non parlo. Conta tanto per me il parlare o non parlare. Ok, vediamo qui il carburante. Per esempio sto giocando al 50% già su PC e già è uscita la safety car 2 volte e la virtual safety car un casino di volte. E chiaramente un 50% di possibilità. Il prossimo anno ci sarà sicuramente per tutte le gare. Vedi, non mi fido. No, la perdo, fio, la perdo.
Ma non fai prima gara sulla sotto il diluvio. In realtà non è neanche pioggia battente, però non è semplice, ragazzi, non è semplice per un gondolaro, anche se l'acqua è il mio elemento teoricamente. Beh, vabbè, ormai, cioè, Ricciardo non lo prendo più. Cioè, in realtà potrei anche prendere, bisogna capire anche la pioggia, se continua o no. L'ingegnere non mi dice un cazzo. Perché su PC ho anche la possibilità di parlare con i comandi vocali, su Play no. Però la carriera la faccio su Play, ragazzi, sono più tranquillo perché già ho problemi con l'Avermedia, pensa con Fraps o Nvidia Shield, ciao. Mettiamo standard. Non mi fido di prendere le curve a cannone. Mi prendo a fare i punti qua. Il mio battesimo sotto la pioggia. Sull'asciutto le qualifiche sono state positive, 11° posto stellare. Però devono cambiarmi rivale, cazzo, con Bottas non ce la posso fare. Le Williams è seconda come prestazione, gli va sempre, quasi sempre a podio. Addirittura punta alla doppietta. Cioè la vedo un po' dura sinceramente. Avevamo Gigi Hamilton veramente vicino, il piccolo Gigi. In questa curva, in qualifica con il sole era bellissima. Sotto la pioggia non la azzecco mai. Faccio. Devo farlo per forza così, che palle. Ecco. Previsioni del tempo. Vedi, non me le dà. Su Play non me lo dà. Ah, 10 minuti smette di piovere. Ecco qua, ho preso il DRS. Lo stiamo tenendo per il momento. Stiamo tenendo da Gigi Hamilton. Dal piccolo Gigi, signori. Un buon quinto posto, però Ricciardo chiaramente se ne sta andando, ci sta. Tra 10 minuti smette di piovere, quindi teoricamente potremo beccare anche tempo asciutto. Secondo le previsioni smetterà di piovere entro 10 minuti. Ok. Mamma mia, che paura che ho di sbagliare, ragazzi. Ho una paura. No, eccola là. Ecco Rosberg che ci prova giustamente. E Hamilton, pensavo che ce l'ho ancora con Rosberg. Il distacco dalla vettura che ti precede è 6,6 secondi. Mi fa piacere. Mamma mia, sto sudando le 1000 camicie. Basta un attimo e sei fuori. Ricciardo, giro record. Ok, distacco dal pilota in testa 9,3 secondi. Mi fa piacere. Mi fa molto piacere. Non è temporale, ma è comunque pioggia molto fastidiosa. Finora un quinto posto, cioè, oro colato, ragazzi, ma la vedo molto dura. Potrei mantenere un vantaggio così. C'è la posizione più che altro. Il vantaggio non è tantissimo, però la posizione è positiva. Consumo chiaramente basso. Mamma mia, il carburante sta andando giù di brutto, eh. Catroia. Stiamo rischiando, Beppe. Dai, come
La concentrazione è massimale, signori. La concentrazione è realmente massimale. Ancora giro record di Valtteri. Però tengo dietro Hamilton. Comunque il mio miglior giro, cioè solo un secondo più lento, no 100 secondi, insomma. La pista si sta asciugando, ma ci vorrà un po' di tempo prima che l'acqua sparisca del tutto. Per cambiare le gomme è ancora troppo presto. Ok. Sarà importante anche capire la strategia. Non stiamo girando male, però Ricciardo a 7 secondi ormai. Quel porco di Ricciardo. Questa curva, proprio la curva maledetta qui a Hockenheim. Devo fare il possibile, ma ho pur sempre una Renault. Per quanto sia un sviluppo, è sempre indietro, Mi carburante così, insomma, sempre a 0,23. Ocio. Mamma mia, adesso Hamilton è vicinissimo. Molto vicino Gigi. Bisogna capire se arriva il sole. Se arriva subito il sole si può asciugare anche in 2 giri, Giro record di Nicolino, fastest lap di Nicolino. Ok, il distacco è 8,1 secondi. Mi fa piacere. Dai, comandino, su. Consumo molto di più con la pioggia. Ma tanto, Perdo qualcosa meno di un secondo a giro. Ma noi ce ne sbattiamo. L'importante è fare qualche punticino. Quello è il nostro obiettivo, signori. Quello è l'obiettivo comandiano. Purtroppo Ricciardo se n'è andato via. Questa è la triste realtà. Chiaramente con più giri più chance di avere la safety car e quindi di recuperare. Con il 25% è più difficile da questo punto di vista. Mamma mia come la perdo. Ancora giro record di Nicolino. Io giro sempre solo 1.31 e 5. Le gomme sono a temperatura ottimale. Mi fa piacere. Siamo nel corso dell'8º giro. Siamo praticamente a metà gara. E finora va abbastanza bene. Anche la strategia può essere fondamentale in una gara così. Mamma mia. Veramente dura, L'è dura, Beppe, l'è dura. No, ai ai ai, brutto errore. Salvato all'ultimo, ma errore inqualificabile per il Cube. Troppo esterno. Anche qua, anche qua. Mamma mia ragazzi, è uno stress infinito con la pioggia, però è molto realistico. Massa ai box. Informazioni su Sainz. Sta rallentando, a quanto pare ha qualche problema con la vettura.
che non capisco la sosta di massa, sinceramente. Ho consumato tanto le gomme, o sta provando già una strategia con gomme asciutte, ma è improponibile adesso, Beppe. È molto improponibile. Siamo tutti un po' Beppe oggi. Catroia, però per il momento non... Che stanno scomparendo. Per il momento queste gomme vanno ancora bene, ma tra non molto le condizioni potrebbero essere adatte a quelle da asciutto. Addirittura, vabbè. Bisogna capire anche che gomme mettere. Sto andando pianino adesso, però. Ho le gomme un po' usurate. Ho paura di sbagliare, sinceramente. Rosberg è appena passato in testa. Mi fa piacere. Non sto guidando malissimo però oggi. Bisogna capire anche, perché potrei tentare anche le super soft, bisogna capire a che giro devo andare. Si vede che la pista si sta asciugando comunque. Siamo terzi. Terza posizione per il Cume. Qualcuno secondo me sta già provando le slick, ma è abbastanza improponibile secondo me andare con le slick adesso. Paradossalmente guidiamo meglio con la pioggia comunque. La cosa è un po' curiosa. La cosa è molto curiosa, Beppe. Molto curiosa. Mamma mia raga, terzo posto. Stiamo andando alla grandissima per il momento. Ma manca ancora una vita. Manca ancora tanto. Distacco dall'auto davanti 9,9 secondi. Il distacco dal tuo compagno è 12. Infatti ho perso molto meno negli ultimi 3-4 giri. Buono come, very godo, very godo. Hamilton adesso non mi sta dando fastidio il Gigione. L'importante è continuare così. Questa è la curva proprio bastarda per me. No, no, ste robe come che spreco anche. Gomme, ce le usuro prima. Vediamo come sono messe le gomme, insomma sono ancora abbastanza positive. È ancora bagnata la pista per pensare. Se cambia qualcosa te lo facciamo sapere. Ok, la pioggia se n'è andata, però la pista è ancora inondata, diciamo. Ancora giro record. Me ne sto rendendo conto. Terzo settore ancora veramente bagnato, Chi è andato ai box proprio non l'ho capito sinceramente. Mettere le slick è da pazzi adesso, Figuriamoci 3-4 giri fa.
Che tensione, fioi. Quindi si può prenderla già un po' più veloce quella curva là, che in condizioni di asciutto la prendi in pieno. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 5 giri. Ok. Come non cappellare. Mamma mia che dura Casi. È proprio dura Beppe. Siamo sempre terzi. Vuol dire che sarà difficile mettere le gomme d'asciutto, sarà molto dura. Sono al 54% però è di usura, attenzione. È da capire cosa fare. Sta culo mi sta altamente sul cazzo, ufficiale. È molto molto ufficiale. Veramente tensione alle stelle per l'areno di Veneziano. No, ai ai ai, brutto errore. Adesso Hamilton è molto vicino. Sento l'usura, fioi. Purtroppo sento l'usura. Nessuno va ai box. Mamma mia. Primo e terzo settore vado bene, è al settore centrale che sbaglio tanto. Primo settore sempre alla grande comunque, questa è una cosa positiva. Occhio come. Mamma mia, quanto manca. Manca ancora, fioi. L'usura c'è, fioi. L'usura. Sufficienza per altri 3 giri. Il distacco dalla vettura davanti è 12,5 secondi. Sì, non è poco. Mamma mia, sto rischiando col carburante, ragazzi. Sto rischiando anche tanto. Ok, distanza dal compagno di scuderia 17,3 secondi. Fa piacere. Non manca tanto, però boh. Dai che voglio il podio. Dai, voglio la prestazione sontuosa sul bagnato. Dai cazzo. Comincio a credere nel miracolo. Dai, comandino. No, la pista è ancora bagnata per pensare a gomme d'asciutto. Non c'è niente da fare. Se è stata bella al 50% questa. Dai, comandissimo.
perso la... No, per guardare la cosa, non ci credo. Perdo il podio. Per guardare la mappa delle gomme, ma Dio santissimo. Che errore, clamè. Non ho scusanti, questa è la Formula 1. Adesso perdo la testa, il Come perde la testa. Ma porca troia. Il Come ci prova, non può provarci qua, dai. All'ultimo giro provo la miscela, ma errore devastante. Perdo il podio così. Il Come ci prova, esagera. Hamilton. No, Fioi. Addirittura 2 posizioni ho perso. Oh. Che cazzo, guarda. E ritorna terzo. Ci resta abbastanza carburante per un solo giro. Ok. Devo stare calmo adesso. No. Giro record di Nicolinos. Rosbiff, giro record e comincia il final lap. Che cuore per Veneziano, che cuore. Errore di qualcuno davanti che è andato ai box a provare le slick, ma con scarsi risultati. Voglio il terzo podio dopo la Cina e dopo l'Austria. Sainz è fuori. Ritiro per Carlos Sainz Jr. Quasi, metterei il 50% già adesso. Cazzo, mi piace troppo sto gioco. Dai, Come. Dimostriamo che siamo grandi. E che l'incidente successo in Ungheria è solo un episodio. Anche spiegato, ma ripeto, il Come nell'editing è un po' rapido. Dai, Come, vai di terzo posto. Bandiera gialla sarà sempre per Sainz, probabilmente. Se cambia qualcosa ti avviso. Sì. Il distacco dalla vettura che ti precede è 18,3 secondi. E andiamo a prendere il terzo posto, ragazzi, andiamo. Prendiamocelo. Alla fine ha vinto Nicolino, grandissimo Nico. Ricciardo secondo. Oddio, sto finendo il carburante, cazzo. Oddio, a 0,8. A 0,8. Ma il Come, in maniera devastante, si prende un terzo posto incredibile. Yes. Oddio. Splendido lavoro. All'inizio del Yes. un po' preoccupato, invece è andata alla grande. Grazie. Di cattiveria il Come se lo prende. Eccoci qua, terzo posto in carriera. Eccolo qua, Fioi. Mamma mia. Tensione scandalosa per il Come. Tensione atroce. Tensione colombiana. Eccolo qua, champagne! Molto bene. Quinti in classifica, molto bene. Superiamo anche Bottas. Costruttori quinti, ottimo. Beh, è giusto. Buono raga, sotto il Come veneziano. Senza tali, senza niente. Il Come porta a casa un podio devastante. Ciao!